Viveva un vecchio con la sua vecchia proprio sul bordo del mare azzurro, in un'antica e rozza capanna, ormai da almeno 33 anni. Pescava il vecchio con la sua rete, mentre la vecchia filava al fuso. Un giorno in mare la rete getta, quella risale con solo fango. Un'altra volta getta la rete, con delle alghe quella risale. Getta la rete la terza volta. Un pesciolino solo vi trova, ma non comune, è un pesce d'oro. Vorrei dare suoni a queste immagini. La registrazione non è solo che capito che sarebbe condizionata dal mio occhio, dal mio essere regista, Sì, capito, a tutti i perché tanto costi. non ci vedi neanche. L'immagine perfetta, esatto. Va a mettere. Però regista. Esatto. Ora possiamo fare delle imprese soltanto. Oh carina, poi faccio le riprese. Fa le riprese, poi le puoi dare alla. Semplicissimo. Allora, qua sta registrando, poi quando ti rompi il cavo. Il pesce d'oro supplica il vecchio parlando proprio con voce umana. O vecchio, lascia che io torni al mare e ti darò per me un gran riscatto. Quello che vuoi potrai ottenere. È spaventato il vecchio e stupito. 33 anni che è pescatore e mai ha udito un pesce parlare. Ciao! Questo è un. Non lo so, me l'hanno dato in mano. Ma va? Io pure ci avevo pensato a me. Sì, va. A mettertelo in mano, però. Hai vinto di mangiarlo, di contingere. Faccio una ripresina. Attacca Gioacchino che se n'è andato. Dai piedi. Una bella sigaretta. Fino. Ma questa è una ripresa? Me l'hanno data. Sì, penso di sì. Capelli. Videocamera. Adesso basta però. Basta, come si spinge Dogu? Così? Con il record, cioè quello dietro. Quello dietro, ok. Che è già mezzo aperto. No, però sta bene, svegliamo. Registrazione. Sì. Poi se vuoi proprio spegnere la cosa, la vuoi usare te questa oggi? Sì. Se vuoi, sta ancora facendo il record. Tu fai. Ah, non vuoi spegnere. Vabbè, se volessi spegnere pigio quello. Pigio quello. E poi nel caso ti appare della roba, tu scrivi preview, prev, indietro, e di nuovo questo e si spenge. Suoniamo, per dai. Spengere tutto. Sì, esatto. Invece per interrompere solo questo. Il pesce d'oro lascia andare e poi gli dice con gentilezza: O pesce d'oro, con te sia Dio. Il tuo riscatto no, non mi occorre. Ora ritornatene al mare azzurro per quanto è immenso. Libero va.
resteremo più indietro. L'esserci consolati su quelle vedute di una volta. A tratti è cambiata la storia. Da capo. Tornato il vecchio dalla sua vecchia, le racconta di quel prodigio. Oggi ho pescato un solo pesce, ma non comune, un pesce d'oro, che mi ha parlato con voce umana e supplicato di liberarlo, con la promessa d'un gran riscatto. M'avrebbe dato quel che volevo, ma non ho osato chiedere riscatto e l'ho lasciato nel mare azzurro. Popoli del mare. Ne brutti e ne belli. Il popolo del mare. Ma forse è perché sott'acqua non hanno la colorazione. Ah, è possibile. Anche se la Veronica lì prova a darsi un po' di colore. Non siete né bianchi né neri, entrambi. Siete bianchi e neri. Le carne del pesce. Vongole. Le massi. Né musica. Né rumore. Né rumore. Vorrei seduto in riva al mare a pescare col mio chitarrino. La vecchia allora rimbrotta al vecchio. Uomo da poco, stupido e sciocco, non hai saputo chiedere riscatto. Gli avessi almeno chiesto un mastello, che è tutto rotto quello che abbiamo.
Rivederti. Mentre sto qui con una serie di piccole faville nel buio. Al mare azzurro fece ritorno e lo trovò un poco mosso. Il pesce d'oro prese a chiamare e quello venne e chiese: «Di che hai bisogno, vecchietto mio?» rispose il vecchio con un inchino. «Pietà di me, signor pesciolino. Rimproverato m'ha la mia vecchia e a me, il suo vecchio, non dà più pace. Essa vorrebbe un nuovo mastello, che è tutto rotto quello che abbiamo.» Il pesciolino rispose: «Non rattristarti, ma va con Dio, avrete presto un nuovo mastello.» Tornato il vecchio dalla sua vecchia, vide che aveva un nuovo mastello. «Ma ancor rimbrotti ebbe da lei! Uomo da poco, stupido e sciocco! Hai chiesto, sciocco, un nuovo mastello! Certo che adesso siamo ben serviti! Sciocco, dal pesce subito torna, fa riverenza e chiedegli un'isba!» E per me queste carine, appena le ho viste, ho detto: «Ecco, questa è la mia famiglia, no? Quindi c'è mia madre che... sì, insomma, era anche la più vecchia, diciamo, mio padre, ci sono io, sono questo, c'è mio fratello che è questa e mia sorella che è questa. Quindi io sto affezionando questi strumenti, sì, perché prendo, quando ne porto via una di solito, no, che ho per non, sì, tutta la valigia, e quando ne prendo una di queste, di la tua indo, sì, o me, o a volte, questa è più difficile, la mamma, la mamma o il papà, o a volte mio fratello. Mi piace a me questa, mi fa ridere anche, sì, è una cosa stupida, ma che mi piace anche a volte stoccarmele un po' tutte così distese, no? Mi dà un'idea di... E posso? Madonna, che bellezza! Al mare azzurro fece ritorno, che cominciava ad agitarsi. Il pesce d'oro prese a chiamare, il pesciolino venne e gli chiese: «Di che hai bisogno, vecchietto mio?» rispose il vecchio con un inchino. «Pietà di me, signor pesciolino, la vecchia è ancora peggio di prima e a me, il suo vecchietto, non dà più pace. Vorrebbe un'isba la vecchia arpia.»
Il pesce d'oro rispose: «Non rattristarti, ma va con Dio. Avrete presto l'isba che chiede». Questa è Napoli! Napoli! Ci abbiamo Andrea che ci accoglie! Andrea! Mi ha fatto tre domande, una ho risposto bene, la seconda non me la ricordo e la terza... La terra senza peso parve sfuggire alla tomba, volando con uccelli verso la tremenda risata. Poco prima dell'alba transitò tra le aree aperte. Negli orti dismessi, nell'abbandono a una notte immensa. Immensa. In cui il perdono spalanca le braccia e accoglie poi... Più niente. Poi? Più niente. Alla capanna fece ritorno, però di quella non trovò traccia. Ora c'è un'isba con una stanza che di mattoni ha il bianco camino e con la porta d'assi di quercia. Siede la vecchia alla finestrella e più di prima rampogna al vecchio. Uomo da poco, stupido e sciocco, hai chiesto sciocco soltanto un'isba. Torna dal pesce, fa riverenza, esser non voglio più una stracciona, esser io voglio gran nobildonna. Di fronte c'è il mare. Ma qui c'è il mare. Vabbè, adesso salpiamo però. Salpiamo. Guarda, sono pure affezionata un pochino di più a questa qui. Perché insomma, guarda piccinina. Cioè, guarda, davvero piccinina. Al mare azzurro fece ritorno. Erano già l'acque molto agitate. Il pesce d'oro prese a chiamare. Il pesciolino venne e gli chiese: «Di che hai bisogno, vecchietto mio?» rispose il vecchio con un inchino. «Pietà di me, signor pesciolino! Peggio di prima!» strilla la vecchia. «E a me, il suo vecchio, non dà più pace. Esser non vuole più una stracciona. Ora vuole essere gran nobildonna». Il pesciolino rispose: «Non rattristarti, ma va con Dio».
la bambina. Le sorgenti del tuo cuore, meglio che vada nuda come una pazza. Meglio che vada nuda come una pazza. Per i boschi. Meglio che vada nuda. A chiamare a per altri nomi la notte del vento. Vorrei fare un film. Sono tutte le canzoni in versione. La vanità! Stati Uniti praticamente c'è questa follia collettiva, stanno tutto il giorno a fare così, tutti, cioè 8 milioni di 8 milioni di cittadini americani. Tornato il vecchio dalla sua vecchia, trovò che c'era un gran palazzo. Ed ecco la vecchia lì sul terrazzo, di zibellino a vesti preziose, a di broccato cuffia sul capo e intorno al collo giri di perle, anelli d'oro porta le dita e rossi stivali calza ai suoi piedi. Adesso parliamo di voi. La vostra bellezza che mi induceva nel sonno. Dare la morte a tutto il mondo per poter vivere un'ora sola sul vostro dolce. Soprattutto prendendo in considerazione l'intervento delle idee che carne ed ossa nella storia umana, si può cambiare. Hai cambiato il passato.
che ti desiderava completamente morire. È una teoria, no? Let's go! È una teoria. No, no, non mi friccica tutto, c'ho il jack che mi friccica. È ci hanno fatto anche un film. Conosci Firenze, ha fatto il film di animazione per Lorenzo Bianchi. Un comico. Ha fatto il film di animazione per il Capitana. Adesso è arrivato. Dopo! Le stanno accanto servi fedeli. Essa li batte e lor tira il ciuffo. E dice il vecchio alla sua vecchia: «Salve signora, nobil padrona, sarà ormai pago l'animo tuo?» La vecchia irata gli grida contro e dalle stalle servo lo manda. Vorrei suonare mentre faccio foto in un film. Sera, Natale.
vorrei Lux Eterna. Sette dì passano e poi altri sette. Ancora peggiora la vecchia arpia. Rimanda il vecchio dal pesciolino. Torna dal pesce. Fa riverenza. Esser non voglio più nobildonna. Esser io voglio vera zarina. Ma spaventato domanda al vecchio: quale demonio mai t'ha pigliato? Non sai parlare né comportarti. Sarai zimbello per il reame. Più ancor di prima quella s'infuria ed il marito forte schiaffeggia. Con me discuti, sciocco villano, con me, che son d'alto lignaggio. Ed il vecchietto ritornò al mare, e quello s'era tutto incupito, e il pesce d'oro prese a chiamare il pesciolino, venne e gli chiese: «Di che hai bisogno, vecchietto mio?» rispose il vecchio con un inchino: «Pietà di me, signor pesciolino, che la mia vecchia grida di nuovo, esser non vuole più nobildonna, ora vuole esser vera zarina». Il pesciolino rispose: «Non rattristarti, ma va con Dio». «Bene, la vecchia sarà zarina». Risonanti. Tutto proviene dal fiato avvizzito da scelle sudaticce di quelle piccane, ripinte di fresco come i sepolcri imbiancate. Imbiancate. No! Condotti su binari morti, lontani dagli argomenti predetti. Che anch'io talvolta ritrovo da qualche parte come scampoli di innocenza. Non aspetti. Veri usurpatori. Veri usurpatori. Scampoli di innocenza per gli usurpatori. La notte si mentre cade la neve. Tutti i bambini sognano Babbo Natale. Scende dal cielo un coro di campane e mezzanotte è la Natale. Saltata ti guardi tanta gioia e felicità per le mamme e i bambini e i bambini.
papati di tutto il mondo serenità. Auguri, buon Natale e a tutti quanti tanta gioia e felicità. Per le mamme, per i bambini, per i papà di tutto il mondo, auguri, buon Natale, felicità. Vorrei... Benedetto, mi riprendi? Questa situazione è proprio assurda. Potrebbe tornarti utile per il prossimo film Nef. Tornato il vecchio dalla sua vecchia, vede che è sorta una nuova reggia. E dall'interno la vecchia vede che da Zarina siede alla mensa, mentre la servono molti boiari. Le stanno versando vin d'oltre mare, lei mangia dolci di pan pepato, le stanno intorno guardie tremende, con alabarde tenute a spalla. Come la vede, lui si spaventa e dai suoi piedi presto si getta, dice: salute, grande Zarina, sarà ormai pago l'animo tuo. Ma la vecchiaccia neppur lo guarda, lo fa scacciare dal suo cospetto. Nobili accorrono, grandi boiari a spinger fuori quel poveretto. E sulla porta si fan le guardie, quasi lo uccidono con le alabarde. Fuori c'è il popolo pronto a schernirlo. Ben ti sta questo, vecchio pezzente. Ti serva, vecchio, questa lezione. Resta al tuo posto senza fiatare. Thank you.
Sebastian per il pinguino a cassa. Vorrei niente. Cigolio delle porte oltrepassò, spalancano, aprono ancora per riportarci alle nuove costruzioni nelle ombre. 7 dì passano, poi altri 7. Ancor peggiora la vecchia arpia. I cortigiani manda al marito perché lo portino al suo cospetto. Dice la vecchia tutta superba: torna dal pesce, fa riverenza. Esser non voglio più la zarina, esser voglio del mar signora. L'oceano mare voglio abitare, perché mio servo sia il pesce d'oro e messaggero nei miei affari. Cani la terra verso dalle spinte dei volatili nel clangore. Nel buio dominano, attirano i guardi, non stupiva le cose che vengono attaccate a sbarre. Il vecchio allora perse coraggio, più non osando dire parola. Al mare azzurro fece ritorno, che a lui apparve tutto in tempesta, con cavalloni grandi e rabbiosi che con frastuono muggivano alti. Il pesce d'oro prese a chiamare, il pesciolino venne e gli chiese: di che hai bisogno, vecchietto mio? Rispose il vecchio con un inchino: pietà di me, signor pesciolino, che posso fare con quella vecchia? Più non le basta d'esser zarina, esser lei vuole del mar signora, l'oceano mare vuole abitare, perché tu stesso servo le sia e messaggero nei suoi affari. Parola che conosci. La parola che conosci prima dell'inizio. Pulisse! Soli. Apparsi. Senza gloria, avanti, svegliati da campanacci, branditi, vibranti di similitudini. In nome di altre cose l'aria si abbuia, nella fede in un fruscio della penna traditi inabili. Thank you.
vorrei cantare. Veloci vanno e fan ciucciù, ma si allegra ferrovia, sono grandi verdi e blu, ma che bella compagnia, chi in stazione vince va, chi il legname porterà, puntuali treni che corrono su e giù. Toma, il combina guai, Toma non si ferma mai, Toma cuore libero che dice ciao. Veloci vanno e fan ciucciù, ma che allegra ferrovia, sono grandi verdi e blu, sono bello come sia, sono un po' di ripicciamento, il prossimo filmetto che si sente più forte tutti quanti, soddisfatto l'odore del mare. Si sente più forte l'odore del pesce, l'odore della pesca. Il ricovero delle barche qui da noi è sempre confuso, disordinato. Talvolta qui alloggiano dei pezzi di storia, storie di luci e di ombre, e storie di piante che stanno lì da sempre. Non è ancora estate, ma talvolta arrivano sotto i piedi dei vetri. E bisogna fare attenzione, altrimenti ci si taglia la pianta del piede. I piedi dei passanti, interi o rotti. Talvolta vi si trova anche delle sezioni di tubi di plastica che probabilmente hanno alloggiato fili, o meglio no, hanno fatto passare dell'acqua pulita, non lavata, per lavare le reti per pescare i pesci. Chissà i pesci cosa ne pensano di essere pescati, di essere ancorati a una rete oppure a una canna ed essere lì trafitti e tramortiti da un destino. Qual è il destino di un pescatore? Il destino di un pescatore? Noi stiamo dentro e gli altri stanno fuori. Pescare con gli attrezzi, con i tiranti, con le reti ormai da buttare via, attanagliate da mosche che ancora odorano di pesce. Qui vi è l'ancora della salvezza. Ognuno è ancorato a un qualcosa, a un ricordo, a un mare, a un lago, oppure solo a un filo d'erba che va su e giù a secondo delle correnti. Vorrei avervi lontano.
Il pesciolino non disse nulla. Batté sull'acqua più volte la coda e nel profondo del mar disparve. Il vecchio a lungo attese risposta. Guarda, guarda questa piuma, direbbe la piccola, guardando il volto di sua madre proprio in anticipo sul cielo. Se nevicasse in un paesaggio triste, se nevicasse in un paesaggio triste e con le tasche vuote parli nelle orecchie agli animali inconsueti, trovare una memoria più lontana, più cattiva. Ma non... dove viene? Ma dove? E cosa c'è? Poi dalla vecchia fece ritorno. Trovò di nuovo la sua capanna e la sua vecchia seduta fuori vicino al vecchio mastello rotto. Filava al fuso con un sorriso. Per questa volta niente rimbrotto. Thank you.
vorrei sciare. Ecco, avete visto il terzo film NEF e dunque si conclude una trilogia, Brotherhood of Paradigma, l'aldilà e questo. Forse è probabile che adesso parta un nuovo ciclo ed è probabile che sarà contraddittorio, cioè contraddirà quello che abbiamo fatto fino adesso. È già da un po' che stiamo scrivendo una sceneggiatura in maniera pedissequa, in maniera molto meticolosa, e non è da escludere che NEF lo porterà avanti, questo film, quindi, che dal titolo provvisorio per ora la profezia di Ned, e staremo a vedere. Le caratteristiche degli host principali di queste devi saper fare mishmash, sprit, tagliare mortadella cruda e cotto a mano come un demonio. Oste della malora, oste della malora, che quando poi lo chiami chissà come non c'è più scampo per te, per me. Le cose che non sai, quello che vorrai, ti si mostreranno nel blu di un cielo madido e blu, col cappello di un mare serico. E Dio, quanto è bello, sempre più su, sempre più su, sempre più su, sempre più giù, sempre più giù, sempre più giù. Non ce la faccio più, ma chi sei, perché sei qui, riflettiamoci un po' su, con chi stai, che fai, perché lo fai, è abbastanza logico, sei proprio certo che sai che cosa chiedere al mondo tuo, oppure no, non lo sai, e te la prendi con chi capita a tiro tuo, disdetta e invidi tanto colui che lo sa. Per te, per me, le cose che non sai, quello che vorrai, ti si mostreranno nel blu di un cielo madido e tu, col cappello di un mare serico. E Dio, quanto è bello, sempre più su, sempre più giù, sempre più su, sempre più giù, sempre più su, sempre più giù. Non ce la faccio più, ma la piuma sul cappello, che bello, la piuma sul cappello, la piuma sul cappello, che bello, cappello, la piuma sul cappello, la piuma sul cappello, che bello, la piuma sul cappello.
bello che bello bello, la piuma sul cappello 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 che bello, la piuma sul cappello, la piuma sul cappello che bello, cappello, la piuma sul cappello, la piuma sul cappello che bello, la piuma sul cappello che bello bello, la piuma sul cappello bello, la piuma sul cappello bello, che quando poi lo chiami chissà come non c'è più scampo per te, per me. Le cose che non sai, quello che vorrai, ti si mostreranno del tuo. Dal cielo al mare più blu,